Ghepardini, benvenuti in questo nuovissimo video. Allora, in questo video vi chiederete: ma che capro è schiuma da barba? No, faremo uno slime particolare, perché invece della schiuma, al posto della schiuma da barba usiamo la schiuma, quella per carnevale, per far scherzetti ai nostri amici. Poi ci serve la Giotto, che l'ho comprato meno male. Poi il Dixan con mischiato bicarbonato. E adesso mescolo perché il bicarbonato è colato. Fa anche rima. Adesso iniziamo a mettere la colla. Oddio mio. Mettiamo un po' di colla. Così. Poi ci mettiamo la schiuma. Io la uso come schiuma da barba, quindi. Oddio ragazzi, ho paura. Oh my god. Avete visto? Sembra schiuma da barba identica. Adesso ti chiudi. Ok, mescoliamo. Io non uso coloranti perché non mi servono, lo lascio bianco e mescoliamo. Guardate che bello, bellissimo. Se è densato vi direte: ma perché è densato così subito che non ho messo l'X? Perché ieri ho provato a fare uno slime e è rimasto sto Dixan nella ciotola e allora niente. Adesso mettiamo un po' di Dixan e mescoliamo. È molto semplice e anche veloce e bellissimo. Guarda, è una meraviglia. Ancora un po' e mescoliamo. Ragazzi, ecco il nostro bellissimo slime. È venuto, è molto morbido e mi piace tanto, mi piace, è molto bello. E questo era il video. Se vi è piaciuto mettete un bel like, iscrivetevi al mio canale e seguitemi su Instagram Musical.ly, che mi chiamo Sara Sumia, e vi mando un grandissimo bacione a tutti e ciao! Mi dimentico sempre. Allora, volevo salutare Leusa Giusufti. Leusa, ti mando un grandissimo bacione e volevo salutare perché mi dimentico sempre di salutare le persone che mi chiedono. E niente, ciao!